Babbo Natale addormentato in un nido di cicogna, Babbo Natale sogna, un albero illuminato, un giorno più quieto, un giorno più quieto, un Natale più quieto. Sogno sotto il sì, sogno sotto il sì, tutte le cose più belle, sai che c'è? Un sogno tutto per sé, un regalo tutto per me. Poi c'è la canzone di Natale, sentite la canzone di Natale, vai. Aspetta, questa è la canzone che cantano tutti i bambini che vanno a scuola anguillare, è tutta la scuola che deve essere una tradizione così, questa è la canzone di Natale. La bomba sulla scuola, i fessi dei che vola, con tre colpe in l'ora, il sangue che in cuore, arrivano le direttiche, con la mistagliatrice, uccidevano il tre e tutti facevano festa. Questa è la canzone di Natale, tutti i bambini di anguillare la sanno.